Guido, io vorrei che tu e l'Apo e Dio fossimo presi per incantamento e messi in un vasel che ad ogni vento per mare andasse al voler vostro e mio, sì che fortuna ad altro tempo rio non ci potesse dare impedimento anzi vivendo sempre in un talento di stare insieme crescesse il disio e monna vanna e monna lagia poi con quella che sul numer delle trenta con noi ponesse il buono incantatore e qui vi ragionar sempre d'amore e ciascuna di lor fosse contenta siccome i credo che saremmo noi